ragazzi, oggi video con il Beta 300 RR 2024. Dai, un girettino tranquillo, strada bianca, bella. Adesso stiamo andando su al passo Baremone, vi faccio vedere un po' il panorama che è sempre bello venire a farlo. Queste gomme sono belle dure, dunque adesso cerchiamo di finirle un po' e poi montiamo le Michelin Medium, perché voglio montare le Michelin Medium sia davanti che dietro. Qua si stanno già staccando i tasselli, guardate il panorama, strada bella da fare anche con moto bicilindriche. Poi c'è lo sterrato bello, Crop Domini Maniva, andiamo a fare quello, però con il Beta apriamo il gas. È strada bianca, col Beta si apre il gas, dai. Niente di impegnativo, un girettino tranquillo della domenica. È un trasferimento abbastanza lungo, sono circa 100 km che devo fare, voglio vedere un po' anche fare un viaggio un po' lungo. 100, mi pare forse anche 120 km, di cui sono una trentina di sterrato. E 30 andare, sì, all'incirca, dai. Bene ragazzi, allora, il bolide qui si comporta molto bene, adesso abbiamo su neanche 6 ore, oggi arriveremo alle 6 ore. È un po' che non la uso perché ho fatto un po' di video, ho fatto un po' di giri con il K, Dolomiti, non Dolomiti. Adesso poi arriva un po' alla volta, arriva la stagione anche dell'enduro e ci saranno delle sorprese, perché vediamo che c'è un po' di gente, vedete che questa la fanno anche in due, è un po' bruttina andare in giù, però è bella. In cima c'è un bel pezzo da brivido. Anche ovviamente non si può fare dei mega trasferimenti, però un 300 girate in sesta tranquilli, 70-80 all'ora, un po' di chilometri li fate, anche se sono due tempi. Ovvio 4 tempi consuma meno, ma il 2 tempi ha meno manutenzione, si spende di meno. Ma al di là di quello, a me piace il sound del 2 tempi. Bene dai, facciamo su così, facciamo su un po' di ore. Se vi piacciono questi video, solito solfa, iscrivetevi al canale, attivate la campanella per restare sintonizzati, andate a vedervi i giri delle Dolomiti che ho fatto con il K e così via. Adesso arriveranno, stavo dicendo prima, quest'inverno ci sarà una sorpresa, perché voglio andare a vedere una cosa un po' bellina per andare a fare l'enduro più avanti, un po' alla volta vi dirò. Gennaio-febbraio, vediamo, dai. Dai Gnari, partiamo. Bene ragazzi, siamo partiti. Mamma mia che motore questo Beta! C'è un basso che non esiste. Un basso che non... Una roba... Cazzo! Assurda! Un basso assurdo! Rodaggio è finito, o perlomeno le 6 ore l'abbiamo fatte, 5 ore. Adesso si può aprire un po' tutto per fare un attimino il motore. Wow! Canta! Canta, canta, canta! Ehi, mi viene contro questo, cazzo! Attenzione, perché qua c'è gente che non è capace di andare in moto, Spettacolo, c'è un basso questo 300 ragazzi che fa paura. Gira, cioè è pieno in basso, ma c'è anche un medio e poi una coppia bella fluida. Guardate che roba, cazzo, in terza cazzo, giù di giri, scavalcate ovunque, qualunque, quantunque con questo. È il miglior motore 2 tempi 300 che c'è in circolazione, non ho dubbi. Dite quello che volete, non da cross, parliamo sempre di enduro. Abbiamo sgonfiato le gomme. Ho sgonfiato le gomme perché su asfalto mi porto sempre il compressorino. Pezzo da brivido. Eccolo qua. Qui se uno vuole si lancia con la moto con il paracadute e va giù. È altissimo. Spettacolare. Guardate che roba. Spettacolo. No, però questi non devono venire qua con queste moto. Un po' di sterratino
Attenzione alla scarpata e alle moto che arrivano. Qui c'è un precipizio della Madonna, Precipizio della Madonna qua, ragazzi, Che palle questi qua che mi rovinano sempre le strade. Spettacolo! C'è una coppia bella piena proprio. È proprio bello, cazzo. Spettacolo! Panorami. Adesso arriviamo al passo Maniva e poi vi porto là in cima. Spettacolo. Piena di precipizi questa strada. Qualcuno fa il video su YouTube e dice la strada più pericolosa. Sì, è pericolosa veramente. State attenti perché se avete un po' paura e non conoscete la moto vi fate del male, cioè morite, non è che vi fate del male, qua morite, è la morte. Spettacolo! Wow! Guardate qua! Eravamo là! Bello! C'è la pista, cazzo il beta se tira, puttana se tira, ragazzi.
c'ho il fiatone, cazzo, non sono allenato, un po' di mesi che non vado. Bene, dai, andiamo avanti, termino di pausa, poi c'è lo sterratone. Seguite tutto il video, guardate che panorama, spettacolo. Panoramino, andiamo via, c'è troppa gente. Qui siamo a 2000 qualcosa metri, leggermente c'è un leggero calo di potenza, ma la carburazione è ancora bella. Io l'ho tenuta leggermente magrettina, non sente molto neanche la carburazione, è proprio un motore proprio che è venuto su con questo carburatore, proprio perché si sente proprio con questa carburazione, non ha dei momenti vuoti o delle cose gorgogliose. Il TM che aveva carburatore aveva dei momenti vuoti, questo è un motore sempre pieno. Bene, comincia lo sterratino, dai, non fatemi perdere il pezzo più bello, non rovinatemi il pezzo più bello. No, ma c'è il pezzo più bello, viene dopo, questo è solo un assaggio. Andiamo là, ragazzi, là, bello Maniva Croce Domini, è strada bianca, bella, è là sotto. Poi ci sono i due rifugi, c'è il Maniva, c'è il Croce Domini, poi ci sono tanti sentieri, tante strade. Se uno vuol venire anche con il furgone, è un terreno bello anche per venire un po', fare un po' di, come si dice, un po' di enduro, un po' trial, un po' di enduro trialistico, non dico hard, ma però un po' zone, un po' di equilibrio così, sassi, cose, bello. Dai che inizia un po' di sterratino, ci sono i cavalli qua, però no, le mucche, non voglio spaventare le mucche, se no mi vengono contro. Ciao mucche, belle brave, Allora il vitellino, ehi! Dai!
Bello, divertente. Non è proprio strada bianca, piatta. Un po' di sassi, un po' di canaline. Wap. Eccoci qua al Corso Domini. 10 minuti di pausa. Andiamo su a vedere cosa c'è qua sopra. Un mollare, chi molla è perduto. Chi molla è perduto. Ero in seconda, si poteva. Era su anche in prima. Bello, piace. Wow, quello che mi piace a me anche dell'enduro, c'è solo da andare nei boschi. Guardate qua dove siamo. Il beta va dappertutto. Qui è bello perché venire a fare anche un po' di allenamento, bello, mi piace. Non l'ho mai considerato, invece con un bel furgone appoggiare lì e fare un po' di giri qui. Bello, l'estate qua c'è fresco, là c'è una bella diga là in cima, però non so se in moto magari rompono i coglioni. Comunque, 2 parole sul beta. Si comporta molto bene, la carburazione va benissimo. Adesso penso che saremo sulle 7-8 ore, è praticamente nuova. Restate sintonizzati perché arriverà il video dove metterò un po' di protezioni, un po' di accessori, un po' di protezioni. E cosa dire? Allora, fare i trasferimenti è bella fluida, io non ci trovo niente che non va bene in questa moto. L'impianto frenante Nissin è bello regolare, bello fluido, a me piace così, qualcuno piace Brembo, magari un po' più aggressivo, però io preferisco, non mi dispiace neanche Nissin, però vi dico che forse preferisco quasi Nissin. Le forcelle si comportano anche bene, ha fatto un po' di sterrato bello tosto, tra l'altro l'ho lasciate anche abbastanza molli perché erano ancora un po' scariche dall'altra volta. Non l'ho indurita perché è uno sterrato che poi in certi punti ci sono delle pietre secche e dopo vi salta la moto e gomme tirate giù al solito. Adesso siamo andati, essendo una strada battuta così, le lascio a 1. Però arriverà un video con un accessorio che secondo me vale veramente la pena per l'enduro, per chi non vuole montare le mousse, che rende le gomme tubeless. Voglio provarle e vedere se veramente vanno bene, perché si può abbassare ancora di più la pressione e avere ancora più trazione.
Adesso le gomme quasi ora di cambiarle perché i tasselli stanno andando. Le sfrutto un po' a fare un po' di giri così ancora, fare su ancora prima dell'autunno che arriva, poi quando arriva l'umido che si bagna tutto un po' di fango prenderò le Michelin Medium e uso quelle. Comunque con quella situazione lì di togliere le camere d'aria e mettere questo accessorio qui che fa diventare le gomme tubeless e addirittura anche run flat, si possono riparare se si bucano e potete andare giù anche a 0,4 di pressione, a 0,4 come aver su una mousse. È il top, c'è una trazione della Madonna. Comunque è una moto della Madonna, un motore regolarissimo e poi potente ai bassi, ragazzi. È il miglior motore, questo è il miglior motore da enduro. Dite quello che volete, non voglio sentire gli enduristi KTM. Io rispetto tutti gli enduristi motociclisti, ci mancherebbe, non sto criticando la persona, ma guardate che il carburatore, in generale la moto iniezione, perde ai bassi e di prontezza. Un motore così, più è anche carburatore, fa paura, c'ha un basso, cioè viene su sempre, anche con un filo di gas tu salti le buche e scavalchi gli ostacoli, in seconda, in terza, in discesa, sempre. È un 300, capisco che ha la forza del 300, ma questo è un motore molto regolare. Poi entra la coppia dolce ma spinge ancora, cioè non è un motore che muore, c'ha una schiena della Madonna, dai bassi fino agli alti, hanno fatto beta, poi fatto dietro anche questo carburatore, non ha un momento di scarburazione, di tentennamento che dici ma sai magari devo gestire un po' gli spilli, le cose, no, alla mia altitudine, io parto da 300 metri di altitudine, siamo a 2000, è ancora bella. E ci sono i getti originali, c'è una tabella, poi Beta dà una tabella dove in base alle altitudini e le temperature vi mettete i getti. Però io ho girato solo di un quarto la vite del minimo dell'aria per smagrire un attimo, per far entrare in più aria, di un quarto, per tenerla leggermente magra quando si parte, soprattutto per la discesa che non si ingolfi. Ma niente, è perfetta. Bene, dai. Un giorno faccio un bel video dove parliamo un po' di tutto e adesso si sta prendendo un po' il colore anche la marmita lì. Comunque arrivano dei video degli accessori, paradisco, paramotore, paramarmita non voglio lasciarlo così. Sono quasi tentato quest'inverno di mettergli su uno scarico. Mi diceva il concessionario che me l'ha venduta di montare lo scarico che è Beta Factory dell'HGS, questo è Arrow originale, ma dell'HGS Beta Factory, col suo silenziatore prende ancora più potenza su tutto l'arco di regime perché è stato studiato apposta dalla Beta, gli date ancora un po' più di carattere al motore, ancora un po' più di brio. Questo è l'RR. Il RR Racing ha qualcosina in più, mi sa di... adesso vediamo quando esce, però il motore che ha qualcosina in più non vi serve, ve lo dico io, non preoccupatevi. Dopo uno che dice voglio Caiava, vado a fare gare, cose, una moto pronto gara che devo solo fargli 2 modifiche, posso già fare delle competizioni, delle cose, ok, ma le fate anche con questa. Ci sono i kit delle forcelle, Boano vende dei kit per le ZF, per le Sax, montate in mono, spendete sì qualcosina in più, ma la moto... Insomma, la moto della Madonna. Io resto del parere che questo è il migliore enduro che esiste adesso, 2024, attualmente 2023. Sia come motore, come telaio, come leggerezza, come maneggevolezza, tutto. Dai Gnari, mi si è dilungato troppo il video è un po' lungo. Spero vi sia piaciuto il video e se vi è piaciuto il video commentate, iscrivetevi al canale, abbonatevi se volete darmi una mano, che arrivano altri video e dai Gnari, un saluto a tutti, il Beta è qui e qui c'è il panorama. Spettacolo.